Tu è il nome di Dio Santo, degno Egli è. Gloria, gloria a Cristo Gesù. Benedetto Egli è. Vogliamo ancora dare i benvenuti ai nostri fratelli e sorelle stamattina. Insieme vogliamo offrire la primizia di lode al nostro Dio, glorificando il suo nome. Benedetto Egli è. Santo, degno Egli è. Meraviglioso è Cristo Gesù. Vogliamo sforzarci di seguire Gesù. Vogliamo sforzarci di obbedire alla parola che Cristo ci ha lasciato. Alleluia. Attraverso la vita dei suoi discepoli. Oggi Gesù ci fa discepoli suoi. Benedetto è il nome di Dio. Gloria, gloria a Cristo Gesù. Gloria, santo degno è. Vogliamo dare il benvenuto ai nostri fratelli e sorelle che si connettono insieme a noi sul nostro canale YouTube. Che Dio possa raggiungervi e benedirvi. Che Dio possa raggiungervi e liberarvi, ristorarvi. Che Dio possa raggiungervi e guarirvi. Che Dio possa raggiungervi, alleluia, e fortificare la vostra fede. E questo Dio lo fa attraverso lo Spirito Santo suo. Vogliamo ringraziarlo. Ancora oggi siamo nel giorno di venerdì, stiamo proseguendo il nostro digiuno e preghiera, e per noi è una gioia, è un onore ancora poter digiunare cercando la faccia di Dio. Non è facile, ma Cristo ci sostiene, lo Spirito Santo ci rende capaci per glorificare il nostro Dio nel nome suo, nel nome di Cristo Gesù. Vogliamo aprire ancora in questo giorno la nostra Bibbia, alleluia, e meditare la parola di Dio. La Bibbia dice, Dio rivolgendosi a Giosuè dice: medita questa parola notte e giorno, che essa non si diparte giammai da te. Meditala, allora lì riuscirai in tutte le tue imprese. Noi vediamo che Mosè lasciò una chiesa enorme alla mano di Giosuè, scelto da Dio, ma quello che Dio sceglie lo sostiene, quello che Dio sceglie lo guida, lo illumina. E noi possiamo vedere che Giosuè ce l'ha fatta benissimo. Alleluia. Gesù è entrato in Canaan, Gesù ha potuto guidare la chiesa di Dio, alleluia, che poi è ereditato dal Mosè. Benedetto è il nome di Dio. Noi possiamo farcela benissimo con l'aiuto dello Spirito Santo. Noi possiamo farcela benissimo ubbidiendo la parola di Dio, lasciandoci guidare dallo Spirito Santo di Dio. Anche noi possiamo farcela benissimo, ma abbiamo bisogno dell'aiuto di chi? Dello Spirito di Dio. Vogliamo riconoscere e dire allo Spirito Santo: io ho bisogno di te, sono incapace senza di te. Vieni Spirito Santo, rendimi capace di servire il mio sposo, il mio Dio, il mio Salvatore, e fare la sua volontà come Egli ha fatto la volontà del nostro Abba Padre. Lo Spirito Santo non rimanerà indifferente a una preghiera fatta con un cuore sincero, perché lo Spirito Santo è qui per noi. Lo Spirito Santo è qui per sostenere la Chiesa, cioè noi muri, noi individualmente che siamo membri di un solo corpo del capo che è Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Vogliamo leggere insieme la parola di Dio che dice così in Filippesi capitolo 2 versetto 1 a 11. Cristo esempio di umiltà. Alleluia. Se dunque v'è qualche consolazione in Cristo, se vi è qualche conforto d'amore, se vi è qualche comunione di spirito, se vi è qualche tenerezza di affetto e qualche compassione, rendete perfetta la mia gioia, avendo un medesimo pensare, un medesimo amore, essendo di un animo solo e di un unico sentimento. Non fate nulla per spirito di parte o per vana gloria, ma ciascuno con umiltà stimi gli altri superiori a se stesso, cercando ciascuno non il proprio interesse, ma anche quello degli altrui. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù, il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svoltò se stesso, prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini, trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce.
Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Fin qui la lettura della parola di Dio. Alleluia. Io questo passaggio mi piace tantissimo, perché ogni volta che la medito sento che veramente la parola di Dio diventa un specchio per me, per specchiarmi, e vedo che devo ancora avere la somiglianza, il carattere, il comportamento di mio Dio, cioè Gesù Cristo di Nazareth. Per quello dice proprio in alto, Cristo è esempio di umiltà. Cristo è esempio di umiltà. Per servire questo Cristo in noi ci deve essere umiltà, non l'orgoglio, non io, ma l'umiltà, perché Cristo è Dio, ma umiliò se stesso. Noi vedremo mano a mano che meditiamo la parola di Dio, e vogliamo chiedere l'aiuto dello Spirito Santo, perché è quasi impossibile carnalmente parlando, ma è possibile spiritualmente parlando, perché ci rende possibile essere umile. Alleluia. Ci sono quelli già di natura, hanno un carattere forte, un carattere orgoglioso, un carattere che sono dei muri, che la vita non è stata facile per loro, hanno dovuto costruirsi questi muri e nascondere l'essere che sono. Ma Cristo vuole che noi abbattiamo ogni forma di muro d'orgoglio e che possiamo tirare fuori l'umiltà, alleluia, che è in noi, perché è quello che ha vinto Satana. Cristo non ha usato l'orgoglio, la sua forza. Cristo ha usato l'umiltà, l'amore, e ha distrutto e ha disarmato ogni arma che Satana poteva usare sulla vita della sua sposa. Benedetto Egli è, santo degno Egli è. Gloria e onore al nostro Dio, nostro Padre, che ci ha tanto amato e ci ha dato Gesù Cristo come nostro personale Salvatore. Gloria e onore a Dio. Se dunque v'è qualche consolazione in Cristo, dice l'Apostolo Paolo in Filippesi, consigliando la Chiesa di essere come Cristo, di manifestare l'umiltà, il carattere, il comportamento di Cristo Gesù. Oh fratelli e sorelle, vi ho detto, chi può renderci capaci di essere come questo Dio meraviglioso, questo Dio straordinario? Solo lo Spirito Santo. Solo lo Spirito Santo che ci convince che è dentro di noi. Solo lo Spirito Santo, come sta scritto in Romani capitolo 8, 16, che il nostro spirito e lo Spirito Santo attesta che noi siamo figli di Dio. E lo Spirito Santo perché è in noi? Quando abbiamo meditato nella nostra comunità di Venegoni inferiori e superiori, alleluia, benedetto è il nome di Dio. Dio ci ha messo in noi lo Spirito Santo per aiutarci a scegliere, a decidere, a discernere attraverso la vita e la presenza dello Spirito Santo che è in ciascuno di noi, nella vita della Chiesa di Cristo Gesù. Allora lo Spirito Santo ci viene in aiuto quando vogliamo arrabbiarci, quando vogliamo perdere il controllo, ci ricorda chi siamo, figli di Dio. Dobbiamo manifestare non il carattere carnale, ma il carattere spirituale. Benedetto è il nome di Dio. Se vi è qualche conforto d'amore, se vi è qualche comunione di spirito, se vi è qualche tenerezza di affetto e qualche compassione, rendete perfetta la mia gioia, avendo un medesimo pensare, un medesimo amore, essendo di un animo solo e di un unico sentimento. Perché dobbiamo fare tutto questo? Paolo ce lo spiega chiaramente nel versetto 2, che dice: rendendo perfetto la mia gioia, dice Paolo, avendo un medesimo pensare, un medesimo amore, essendo di un animo solo, perché siamo il corpo del capo che è Cristo Gesù. Benedetto è il nome di Dio. Solo è di un unico sentimento. Noi dobbiamo sapere che prima di essere Chiesa siamo una famiglia spirituale.
E questa che è la vera famiglia, perché se io, mio marito, mia moglie, i miei figli, i miei zii, mia nonna, mio nonno non è convertito, abbiamo solo il tempo di vivere sulla terra dei viventi, ma la mia famiglia spirituale, che noi temiamo Dio, crediamo in Gesù come nostro personale salvatore, non soltanto vivremo su questa terra, ma vivremo insieme per l'eternità, perché durante il rapimento della Chiesa, se noi nel nostro intimo, nel nostro segreto siamo veramente convertiti a Dio, Dio ci porterà insieme, alleluia, perché dico la nostra intimità, il nostro segreto, perché tanti dicono Signore, Signore e non fanno la volontà di Dio, alleluia, questa è la pura triste verità. Alleluia, hanno la somiglianza, prendono l'esempio dell'agnello, ma dentro sono lupi. Che questo non sia il tuo caso, il mio caso, nel nome potente di Cristo Gesù. Non fate nulla per spirito di parte. Alleluia, non fate nulla di spirito di parte. Io sono capace, io posso farcela, tu non sei capace perché l'hanno dato a lui, perché non a me. In una famiglia non ci devono essere questi sentimenti, questi comportamenti, questi modi di pensare che nessuno sente, nessuno vede, ma lo Spirito Santo sì, che esamina il cuore, vede e sente come siamo, e Dio non gradisce i caratteri e i comportamenti quando sei membro di un corpo di Cristo Gesù. Non fate nulla per spirito di parte o per vana gloria, ma ciascuno con umiltà stimi gli altri superiore a se stesso. Alleluia, qui Paolo ci insegna una cosa straordinaria attraverso lo Spirito Santo, considerare, può darsi quanti anni di scuola biblica hai fatto, può darsi quante istruzioni sai, ma Dio ci insegna per manifestare il carattere dell'umiltà di questo Cristo, nostro sposo Dio, alleluia, dobbiamo considerare altri superiore di noi. Gesù era Dio, ma è Lui che ha lavato i piedi dei Suoi discepoli. Gesù era Dio, ma è colui che serviva la sua Chiesa. Gesù era Dio, ma aveva il comportamento di un servitore. Alleluia. E noi per poter farcela, alleluia, perché ci sono tanti attacchi, l'avversario cerca di abbatterci, l'avversario cerca di fare uscire il carattere del vecchio uomo. Noi siamo obbligati, alleluia, di stimare superiore agli altri più di noi. Se in noi, nella nostra mente, c'è questo sentimento, noi ce la faremo benissimo, perché che di litigare, noi lo consideriamo superiore a noi, lo lasciamo lì, ce ne andiamo. E tutto questo lo facciamo non perché siamo pauroso e non abbiamo carattere, no, per l'amore che abbiamo del nostro marito Cristo Gesù. Noi lo facciamo per Gesù Cristo di Nazareth, alleluia, cercando ciascuno non il proprio interesse ma anche quello degli altri, cercando, alleluia, ciascuno non il proprio interesse ma anche quello degli altri. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in chi, dice Paolo, in Cristo Gesù. Alleluia. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù. Facendo tutto questo, noi così manifestiamo il carattere che nostro Dio ha avuto durante la terra dei viventi, ha avuto durante i suoi 3 anni di ministero, e con questo ha vinto ogni cosa. Con questo ce l'ha fatta servire il Padre. Con questo ci ha insegnato come ognuno di noi, venendo attraverso di Lui, possiamo essere veramente riconciliati e riconosciuti come figli di questo Dio, di questo Abba Padre meraviglioso e straordinario, perché Gesù dice uno solo è buono, il Padre nostro sì, perché è Lui che ci ha dato questo dono ineffabile che è Gesù Cristo di Nazareth. Sì, fratelli e sorelle, abbiamo bisogno dell'aiuto dello Spirito Santo, il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente. Immaginati che appartiene a una chiesa di 10.000 fedeli, alleluia, o sei figlia o nipote dell'apostolo o del profeta
o dell'evangelista che la guida, o del dottore della parola, parlo del ministero, amen, o del pastore, come ti comporterà? Gesù è Dio, perché lo spirito che era nella vita di quell'uomo non era lo spirito uomo, ma era spirito Dio. Alleluia. Ma Gesù, dice la scrittura, nel versetto 6, dice così, in quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svoltò se stesso prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini, dice la scrittura. Noi per poter farcela così dobbiamo comportarci, assomigliando a Cristo Gesù, rimanendo fermo sulla roccia. C'è un libro che dice cosa farebbe Gesù? E noi questa domanda lo dobbiamo fare ogni volta che siamo offesi, ogni volta che ci comportiamo male. Questa parola che sto predicando è prima per me, poi per voi, fratelli miei, sorelle mie, amico, amica mia. Questa parola noi dobbiamo sforzarci con l'aiuto dello Spirito Santo che si deve trovare in noi, il carattere, il comportamento nel nome di Cristo Gesù. Trovato esteriormente come uomo, umiliò se stesso facendo ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Perché Gesù è andato su questa nel morire di croce? Per me e per te. Gesù era giusto, puro, innocente. Alleluia. Il posto che Gesù occupava toccava a me e voi. Cristo ha preso il mio posto, il vostro posto. Cristo ha preso il nostro posto, fratelli e sorelle. Sì. Alleluia. Ma svoltò se stesso prendendo forma di servo. Forma di servo. Noi siamo chiamati come Cristo, ma a svoltare, a togliere tutto ciò che è il carattere del vecchio uomo. E dobbiamo prendere come Gesù forma di servo, perché noi siamo servi di Gesù, discepoli di Gesù. Alleluia. E per quello Gesù va oltre, dice che il servo non è più del maestro, ma Gesù lavò i piedi dei suoi discepoli per insegnare a noi che quando ti senti grande come ti devi comportare. Dice chi si sente grande, perché c'è stato questo malintesa tra la Chiesa di Gesù, tra i discepoli di Gesù. Chi è più grande? Il Signore sta per andare, chi guiderà chi? Allora Gesù comincia a insegnare come Lui vuole. Se ti senti grande, servi i tuoi fratelli. Se ti senti grande, pulisci la Chiesa, servi nel gruppo dell'Agape. Alleluia, servi la tua famiglia, servi la tua Chiesa. Alleluia. Noi vediamo nella famiglia fisica, se il marito lavora, che la moglie è casalinga, quando va a lavorare lo stipendio che porta lo condivide con chi è rimasto a casa a fare casalinga, ma non ha lavorato. Uno dirà sì che ha lavorato, ha curato la famiglia, ma voglio dire che fisicamente non è andato in fabbrica, non è andato in ufficio a lavorare, non è uscito fuori nel freddo. Alleluia, ha curato la famiglia facendo determinati lavori, ma voglio dire che chi ha sofferto e si è portato la busta paga è il papà, è l'uomo, ma lo divide con amore con sua moglie e i suoi figli. Così il Signore vuole insegnarci. Noi siamo una vera famiglia. La vera famiglia è la famiglia in Cristo Gesù. Dobbiamo amarci gli uni e gli altri, dobbiamo coprirci gli uni e gli altri, dobbiamo sostenerci gli uni e gli altri. Come una famiglia fisica, ma noi dobbiamo fare ancora di più, perché questa famiglia non soltanto è famiglia qui, ma è famiglia per l'eternità. E tante volte dice Paolo, mi sembra in Galati, dice io vorrei parlarvi come uomini spirituali, ma sono obbligato a parlarvi come uomo carnale, perché c'è ancora la carne quando c'è la gelosia, io sono più grande, io sono capace, non è capace, non è nulla. Quando ci sono delle malintese nelle chiese, vuol dire che sono uomini e donne non spirituali ma carnali. Ma noi vogliamo dire che questo non è il nostro caso. Vogliamo assomigliare a Cristo Gesù. Trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome.
Perché Dio l'ha sovranamente innalzato? Perché ha saputo, ha capito come bisogna servire papà. Alleluia. Ha saputo come onorare Dio. Ha saputo fare la volontà di Dio. Perché non si è comportato come... Alleluia, la Bibbia dice nel versetto 6, sempre in Filippesi capitolo 2, dice: il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio, l'essere uguale a Dio, l'essere uguale a colui che ha creato ogni cosa. Alleluia. Qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente. Io c'ero, io l'ho fatto, io ho partecipato. Io ho sostenuto, io ho pagato. Questo modo di parlare Dio non li vuole, perché Gesù non l'ha fatta. Il quale, pur essendo forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svoltò se stesso prendendo forma di servo. Quando tu dici che appartiene a questo Dio, si deve vedere quel forma di servire Dio, e servire Dio è curare la sua chiesa, uscire a evangelizzare, pulire la chiesa, servire nella mensa, nell'agape, curare la chiesa, andare a prendere fratelli e sorelle, portarli in chiesa. Questo è servire Dio. E tante volte si trova in noi l'orgoglio, quell'essere, quel modo nelle nostre facce. Nella faccia tua si vede già l'essere arrivato, l'essere orgoglioso, perché conosci la parola. Cristo è Dio, Cristo è la parola, ma non si trovava nella sua faccia l'orgoglio, si trovava sulla sua faccia la faccia di un servo, colui che è in forma Dio. Shikawasai. Sì, fratelli e sorelle. Vedete, per servire Dio devi memorizzare Filippesi capitolo 2, versetto 1 a 15. Sapete, studiare una cosa alla fine, quando si andava alle elementari si memorizzava. Questo sì, per poter piacere a Dio. Perché poi cosa portò al nostro Maestro, nostro Dio? Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome, dice che cosa? Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome. Non c'è un nome più grande del nome di Gesù. Non c'è un nome al di sopra del nome di Gesù. Per quello l'arma più potente, l'arma più straordinaria che la Chiesa di Dio ha è il nome di Gesù. Perché nel nome di Gesù i morti risuscitano. Nel nome di Gesù le vite sono liberate da qualsiasi demone. Nel nome di Gesù si recupera la vista. Nel nome di Cristo Gesù i zoppi camminano. Nel nome di Gesù, il più grande, il più potente nel mondo spirituale, Gesù Cristo di Nazareth, colui alla quale ogni cosa fu creato, ci insegna come poter servire Dio, ci insegna nel suo modo di fare, di atteggiarsi, il suo carattere, il suo comportamento. Noi dobbiamo esaminare il nostro comportamento com'è, se è un comportamento che glorifica Dio, o se c'è l'orgoglio. Tante volte ci sentiamo offesi, alleluia, quando sentiamo questo predicare, l'orgoglio. Basta un po' di lievito, la farina gonfia, e Dio non ama il lievito. Dio non ama il lievito. Dice: tu non mi offrirai nella festa dei Asimi pane con lievito. Dio non lo gradisce nelle sue offerte. Dice che tu, Israele, non me lo offrirai. Dio non ama quando in noi c'è un po' di lievito. Dio non ama, però, profetessa, non sono io, è Dio che non ama. Gesù l'ha capito, allora prende un comportamento, non un comportamento di lievito, ma un comportamento di servo. Così Dio l'ha sovranamente innalzato e l'ha dato un nome al di sopra di ogni nome, che è il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio, nei cieli, sulla terra e sottoterra. Alleluia. È un potere. E lui lo dice ai suoi discepoli. In Matteo 28, 18, lui dice ai suoi discepoli, ma dicendo ai suoi discepoli, dice anche a noi, diceva alla sua Chiesa, che siamo noi, che ogni potere le è stato dato in cielo e terra.
È Cristo che lo disse, ogni potere mi è stato dato in cielo e sulla terra. Il nostro Dio è potente, per quello la sua tomba è vuota. Tu che continui ad adorare Dio attraverso i santi, tu che hai le foto dei santi nella tua macchina, sono il loro corpo nella loro tomba, ma l'unica tomba che è vuota è la tomba di Gesù Cristo di Nazareth. Quando noi andiamo in Israele, nella città di Gerusalemme, la tomba di Cristo Gesù è vuota, perché Egli è così potente che ha vinto la morte. Dice che sono io che do la mia vita e riprendo. Se non è Dio, chi è? Gesù è Dio, ma la Bibbia ci insegna stamattina, svoltò se stesso prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini. Dio divenendo simile agli uomini, Dio, il quale pur essendo forma di Dio non considerò l'essere uguale a Dio. Che il Signore ci aiuta a servirlo, perché davanti alla parola di Dio ci troviamo mancanti, sì, tutti noi. Ma vogliamo essere saggi, intelligenti e guardare quello che non va, toglierla. Alleluia. Guardare quello che non va e chiedere allo Spirito Santo di togliercelo. Sì. E se noi lo chiediamo con un cuore umile, lo Spirito Santo lo fa per noi. Perché Egli è il protettore della sua Chiesa. Egli è colui che ci protegge, Egli è colui che vela su di noi. Anche se l'avversario vuole farci credere chissà che cosa, non può nulla nella Chiesa di Dio, non può nulla sulle nostre vite. Non sono bugie quelle che lui può farti credere nella mente. Perché lo Spirito Santo è con noi, non perché siamo meritevoli, ma perché così Cristo vuole. Giovanni dice che colui che l'ha mandato a battezzare in acqua, l'ha detto che colui sulla quale si fermerà è lo Spirito Santo, alleluia. È lui che battezza con lo Spirito Santo. Chi? Gesù Cristo di Nazareth. Noi siamo membri di quel corpo e il capo è Cristo Gesù. Allora l'avversario può dirci tutto quello che gli vuole nella nostra mente, ma non può, perché questo Dio che Gesù ha dichiarato con la sua bocca dicendo in Matteo capitolo 16, 18, io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Non è un unto, un apostolo, un profeta che l'ha detto. È colui che ha fondato la sua chiesa con la sua vita, versando il suo sangue. Perché nessuno può. Noi dobbiamo solo essere obbedienti alla parola, sottomettendoci alla parola, lasciandoci guidare dallo Spirito Santo, togliendo in noi ogni forma di lievito. Alleluia, orgoglio, io, l'ho fatto io, ma avendo il comportamento di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio, nei cieli, sulla terra e sottoterra. Nessun demone davanti a Gesù resiste. Un uomo posseduto da legioni di spirito, quando vede Gesù depositare solo i piedi uscendo dalla barca, si prostrò e dice: cosa c'è tra di noi, oh figlio del Dio Altissimo? Ma Gesù non vuole che siano i spiriti maligni a riconoscere chi Egli è. Gesù non vuole che gli danno gloria, perché hanno disubbidito a Dio e fanno ciò che è male. Gesù vuole che sia la sua Chiesa a glorificarlo. Gesù vuole che sia la sua sposa a avere il suo carattere, il suo comportamento. Gesù vuole che sia i suoi discepoli a manifestare la potenza che Egli ha detto in Giovanni 14, 12. Voi farete maggiore di me, non con le nostre capacità, ma con le sue capacità. Sì, fratelli e sorelle. Noi non dobbiamo avere paura. Tante volte Satana può mettere chissà che cosa nella nostra mente, ma chi ha paura è lui, perché i suoi giorni si stanno accorciando. Si sente proprio, io parlo per esempio per noi che siamo in Italia, si sente proprio che la vita è cambiata, tantissimo, che come tutto si sta stringendo. Tutto si sta stringendo, fratelli e sorelle. Per quello ognuno di noi che abbiamo conosciuto Cristo, vogliamo esaminarci se lo stiamo servendo come vuole Lui. Se il nostro servizio è gradito a Dio, ma se Dio ci fa vedere che c'è qualcosa che non va, umiliandoci come Davide, dicendo: aiutaci Signore, togli in me tutto ciò
di lievito che tu vedi in me, perché sei tu che mi hai formato. Sei tu che mi conoscevi, dice le scritture. Prima che io abitassi nel grembo di mia madre, Signore, tu mi hai scelto. E la Bibbia dice che noi siamo i suoi eletti prima della fondazione del mondo. Prima che Adamo e Eva peccassero, Dio aveva provveduto per noi l'agnello. Noi cosa possiamo fare? Solo Lui ci può aiutare a servirlo, ma noi dobbiamo togliere le cose che Lui vuole che togliamo. Per risuscitare Lazzaro, Gesù dice togliete la pietra, di spostarla. Gesù poteva con il potere togliere la pietra, ma sono gli uomini che hanno tolto quella pietra. Qualcosa di noi dobbiamo togliere. E se non abbiamo la forza per togliere, dobbiamo confessarlo a Gesù. È Lui che ce la farà e ci aiuterà a toglierla. Vogliamo essere sinceri, un libro aperto. Quando Gesù vede che noi siamo sinceri, non ha bisogno di tanto. Ci sono queste medicine che, come tipo del laser, ti inseriscono dentro. Dalla testa ai piedi si vedono di che cosa soffri. Gesù è più di quello. E posso assicurarti che i cuori umili, i cuori che vogliono veramente, sapendo che la loro forza, non possono togliere la pietra che chiudeva il sepolcro di Lazzaro, la pietra che è nella tua vita, la pietra che per vedere la gloria di Dio, la pietra che Lazzaro possa uscire e glorificare Dio, perché noi siamo nati per glorificare Dio. Non è che siamo nati perché dobbiamo sposarci, dobbiamo fare figli, dobbiamo fare carriera, no, noi siamo nati per glorificare Dio. La cosa più importante, fondamentale è questa, e Dio ci benedice dandoci un uomo, una donna che ci ama, figli che ci amano, sono dei doni di Dio. Allora Gesù ti aiuterà a togliere questa pietra, dando a te stesso la forza di toglierla. Gesù ha detto togliete la pietra. Avevano sigillato il sepolcro di Gesù, ma nessuno ha tolto quella pietra, sono gli angeli. Gli angeli potevano anche scendere, togliere la pietra di Lazzaro, ma Gesù ha detto togliete, togliete. Allora c'è qualcosa che noi dobbiamo togliere. Abbiamo visto nel Vangelo di Giovanni, capitolo 1, versetto 29, che è Gesù che va da Giovanni. Allora noi dobbiamo sapere che Dio viene da noi. Vedere Gesù che va da Giovanni, perché Giovanni deve fare qualcosa per Dio. Cosa? Il battesimo. Alleluia. La Bibbia dice proprio così, il versetto 29, Vangelo di Giovanni, capitolo 1. Il giorno seguente Giovanni vide Gesù che veniva verso di lui. Gesù veniva verso chi? Giovanni Battista. Gesù viene verso di noi attraverso un fratello o una sorella che ci evangelizza. Gesù viene verso di noi attraverso questo canale YouTube per dirti di convertirti a Lui. Gesù viene attraverso questo canale YouTube per dirti che devi cambiare il tuo modo di servirlo. Gesù viene attraverso questo canale YouTube per dirti di togliere ogni pietra affinché Lui attraverso la tua vita possa essere glorificato. Sì, fratelli e sorelle, Gesù viene come va da Pietro da Giovanni per essere battezzato. Ma se voi vedete, Giovanni dice che egli non è degno. E cosa dice Gesù? Che è di farlo affinché le scritture si adempiano. L'obiettivo di Gesù è che la parola si adempia, perché nell'adempire la parola e fare la volontà di papà, noi possiamo servire Dio, dare tutto il nostro fondo, ma c'è tanto lievito in noi. C'è tanto lievito in noi, siamo arrivati, siamo al top, siamo noi. Dio non sa cosa farsi di questi uomini e donne che basta un po', cominciano a gonfiarsi. L'orgoglio di essere arrivato. Gesù che era a forma di Dio non ha mai detto io sono Dio, dovete servire me. No, Gesù serve la sua sposa. Gesù lava i piedi della sua sposa. Come vuoi servire Dio?
per poter essere gradito da papà e poter essere benedetto come Gesù è stato benedetto. Poi che Dio lo ha sopranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si piegano ogni ginocchio nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Dobbiamo togliere tutto ciò che è levito. Dove sei arrivato puoi pulire la chiesa di Dio. Puoi prendere l'aspirapolvere, passare l'aspirapolvere o non pensi neanche più. Puoi andare a curare i senza tetto, hai cura delle vedove, gli orfani, o l'obiettivo tuo è solo predicare la parola. Cos'è che nutre in te? Allora se c'è il levito toglilo, perché questi sacrifici non sono graditi da Dio. E manifesta il carattere del nostro Re, Maestro. Cristo è esempio di umiltà. Così come Gesù, nostro Dio sposo, è stato gradito da papà, anche io e te, il nostro servizio sarà gradito da papà. Noi siamo servi. Un servo quando serve, il suo servizio deve essere gradito dal suo maestro. Ma se tu stai servendo, credendo di essere arrivato, di essere al top, ma il tuo servizio non è gradito al maestro, che servizio è? È come tu vai in fabbrica, in ditta a lavorare, il tuo lavoro deve far guadagnare il tuo datore di lavoro. Se il tuo lavoro è tutto rovinato, che lavoro è? Bisogna rifarla. Prego Dio che non sia il tuo caso. Dio è reale, l'eternità, un servizio fatta bene, è veramente gradito da Dio e c'è benedizione. Alleluia. Per quello noi dobbiamo esaminarci attraverso la parola di Dio per dire: ma io come sto servendo Gesù? Cos'è che si è manifestato in me? Io posso oggi, profetessa Chiamitore Fatima, orgoglirmi. Sono la guida della comunità di Venigono inferiore e superiore, via Manzoni 43-45. Ma non è quello che Cristo si aspetta da me. Per quello sono fuori nella pioggia, nel vento, nella neve, a evangelizzare la parola di Dio. Per quello faccio determinante servizio, anche essendo la guida della Chiesa, nella Chiesa, perché sono serva. Cos'è una serva? Che lavoro, che attitudine, che comportamento una serva deve atteggiarsi. Ma in te si vede l'orgoglio. Sono arrivata, sono capace. Dio non sa cosa farsene. La Bibbia dice che dopo aver fatto la volontà di Dio rimaniamo dei servi inutili, dice la parola. Hai fatto tutto, hai comprato, hai fatto, hai costruito. Quando hai finito tu sei un servo inutile, perché se sei stato in grado di fare tutto questo è merito di Dio. Tutto ciò che è buono in noi viene da Dio. Davide dice sua madre l'ha concepito nel peccato. Come siamo stati concepiti prima di incontrare la grazia, prima di beneficiare, di soffrire della grazia. Concepiti anche noi dal peccato, salvato per grazia. Allora il tuo servizio che stai facendo serve a Dio, ma esamina se il levito non è entrato. Spiritualmente parlando, quando parlo del levito, che Dio possa benedirci insieme. Vogliamo ancora ringraziare Dio e pregare per l'evangelizzazione che si terrà oggi all'ospedale di Tradate, che il suolo ci sia favorevole spiritualmente, che l'aria ci sia sottomesso, alleluia, che il tempo ci sia sottomesso, perché saremo lì ad evangelizzare la parola di Dio. Ci sarà il culto di stasera, che Dio ci dà una parola che viene dal nostro Dio Gesù per predicarla.
una parola che guarisce, una parola che sana, una parola che ristora, una parola che ci ravviva, una parola che ci porta a riflettere, una parola che diventa un specchio per le nostre vite. Ma tutto questo affinché il nostro servizio sia gradito a papà. Che Dio toglie dalla nostra bocca ogni forma di critico, che Dio toglie nel nostro comportamento il doppio d'animo, che Dio toglie in noi la falsità, l'ipocrisia, che Dio toglie in noi tutto ciò che non lo glorifica nel nostro segreto, che Dio toglie in noi tutto ciò che fa che il nostro servizio è pieno di levito nel nome di Cristo Gesù. Che Dio toglie in noi. Che Dio ci modella. Egli che dice a Ezechiele: scendi dal vasellaio. Il vasellaio aveva fatto un vaso e quel vaso si guastò. Il vasellaio decide di fare un altro vaso, di farla più bella. E tante volte Dio lo fa nella nostra vita. Ma dopo, avendo costruito il vaso, va messo nel forno per farla cuocere, fa male. Ma tutto per farla perfetta, perché sia utile. E non è facile, fratelli e sorelle, lo so, ma noi siamo servi. Noi siamo nati spiritualmente parlando d'acqua e di spirito per servire gli uni gli altri, per servire il Maestro, per servire l'agnello di Dio, perché Egli ci ha dato la sua vita versando il suo sangue, affinché siamo lavati, i nostri peccati siano cancellati, affinché noi, il nostro servizio sia gradito a papà. Dobbiamo chiedere l'aiuto dello Spirito Santo, perché ne abbiamo bisogno. Io ho bisogno e so anche voi avete bisogno. Anche il nostro capo ringraziare Dio. Signore, ti vogliamo ringraziare stamattina per la tua parola. È verità. Guarda, esamina. Spirito Santo, tutto ciò che è levito spiritualmente parlando in me, toglila per me. La pietra che non riesco a togliere, Spirito Santo, rendimi capace di toglierla affinché la mia vita glorifica il mio Dio, il mio Maestro, il mio Signore, il mio Sposo. Nel nome di Cristo Gesù, togli nelle membri del corpo di Venegone inferiore tutto ciò che è levito, togli lavandoci con il sangue del nostro Dio, togli Spirito di Dio ogni forma, ogni levito nel nome prezioso di Cristo Gesù. Togli, Signore, aiutaci affinché il nostro servizio non sia vano, ma che sia gradito a Dio. Noi ancora stamattina proclamiamo la parola che è scritta in Deuteronomio 28, 1 a 14. 13 dice che siamo la testa e noi non diamo il nostro posto a nessuno, la occupiamo nel nome prezioso unico di Cristo Gesù. Noi saliamo in alto perché quello è il nostro posto, nel nome di Cristo Gesù. Che l'ombra tua, Spirito Santo, sia con noi. Vieni con noi, Spirito Santo, durante questo giorno lavorativo. Vieni con noi dovunque andremo, nell'evangelizzazione, nel culto di stasera. Vieni, perché senza di te noi non siamo capaci, Spirito Santo. Aiutaci, perdonaci, soccorreci, sostienici, illuminaci, guidaci, ammaestraci, abbonda ancora in noi il tuo carattere, la tua saggezza, la tua conoscenza, per essere gradito come Gesù è stato gradito a papà. Che noi possiamo essere graditi a Gesù e che il nostro servizio non sia vano, ma che sia gradito nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Signore, ti ringraziamo per la tua parola. Tante volte la parola sentiamo amore, la parola possiamo sentire acqua. La parola possiamo sentirla come fuoco che brucia tutto ciò che non piace a Dio. La parola può essere che ci riprende, ci corregge, ma tutto questo Dio lo fa ai figli che Egli ama, affinché il nostro servizio sia gradito a Dio. E vogliamo dire grazie. Signore, noi ti ringraziamo stamattina come ancora oggi ci hai parlato, che noi facciamo tesoro della tua parola nei nostri cuori, nella nostra vita, Padre. Ti ringraziamo perché la tua parola ci corregge, la tua parola ci lava, come sta scritto in Efesini capitolo 5 versetto 26. Cristo dice che Egli ci laverà con l'acqua della parola.
Ti diciamo grazie per la salvezza, grazie di averci dato Gesù, questo agnello che toglie il peccato dell'umanità. Benedici le nostre vite, l'evangelazione, il culto di stasera. Vieni e glorificati, Abba Padre. Ti chiediamo ogni cosa nel nome potente e prezioso, unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen, amen. Pace a tutti.